quella forma bianca si avvicinò e le sue lacrime mi bagnarono le mani. Ma una voce disse: «Sono io, sono Beatrice». «Oh, no, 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 neppur tu devi piangere. Io ho per te un sogno di gioia». «Abbandonatevi al colore della vostra veste e siate contenta come una creatura della primavera». «Udite questo tintinnio argentino? Sono i mille e mille campanelli dei mughetti che tintinnano all'aria che li muove. Somiglia a quel tintinnio fuggitivo che s'ode attraverso le stanze quiete della casa dove qualcuno deve morire. Ma un cavallo? Lo sposo? Beatrice è già dunque corsa incontro allo sposo, e con lui, ah, il mio sogno non ha mentito. Beatrice è felice. No, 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 non la chiamerò, non bisogna chiamarla. Eppure vorrei vedere il suo viso nuovo, udire la sua voce nuova. Dottore, come potrei fare? Entrerò nel bosco, piano piano, senza che il cancello strida. Mi metterò una maschera di foglie. Mi fascerò d'erba le mani. Sarò così, tutta verde. Io so un luogo dove Beatrice condurrà lo sposo. È un cerchio magico, nella foresta. Vedo verde. Vedo verde. Vedo verde, vedo verde. Le mie palpebre sono due foglie trasparenti. Do una piccola foglia quasi sulla mia bocca. Com'è dolce. Come tenera, sembra un'ostia. Sia benedetta questa comunione primaverile. La pace discenda sul vostro spirito. La pace e la freschezza. Tutta la freschezza delle foglie nuove. Come la vostra voce è lontana, dottore. Tutte le voci sono lontane. Il sussurro delle api, il garrito delle rondini e quel tintinnio. Sembra che anche voi siate nata ora, come quella piccola foglia. Io potrò dunque, con gli alberi, con i cespugli, con l'erba, essere una cosa sola. Beatrice mi passerà accanto senza riconoscermi. Io la vedrò al fianco dello sposo, tutta bella d'amore, tutta raggiante di speranze, e lui le dirà: «Io le so, io le so le parole che rivelano la vita a chi langue e chi muore. Tutto il mondo vaniva come una nuvola in un silenzio delle sue labbra e rinasceva per una parola. Ah,
Una goccia di sangue? Non temete. Una goccia di sangue? Non è sangue. È un piccolo insetto innocuo che si è posato sul vostro braccio. Guardate, una coccinella. È di buon augurio. È un annunzio di fortuna. Non tremate così. Non è nulla. Non c'è più nulla. È dappertutto. È dappertutto, è dappertutto. Lo vedo dappertutto, su me, intorno a me. Ah, dottore, vi prego, fate che io non lo veda più. Togliete da me questo terrore. Anche ieri, nel bosco, vidi certi alberi con una macchia. Sono quelli segnati per essere abbattuti. E gocce rosse dappertutto, sugli alberi, sui cespugli. Sono le bacche degli spini. I mughetti sono meno bianchi delle vostre mani. Ho rotto un ramo. Guardate, che ferita crudele. È tutta umida d'umore. Tutta la vita della pianta scorrerà da quella piaga. Per me. Per me. Non temete. Quella è una piaga che si sana. La pianta rimetterà un altro ramo. E questo? Fatene una ghirlanda. Sì. Io farò una ghirlanda. Per Beatrice. E vedete? Il ramo a fiori non ancora dischiusi. Si schiuderanno sulla sua fronte. Chi mi dà un filo? Un filo d'oro? Buongiorno, mio dottore. È entrata nel bosco. Aveva un ramo tra le mani. Vedrà forse il vostro cavallo. Forse tornerà indietro. Se torna indietro, se viene, volete rimanere qui? Siete pronto? O pensate che sia meglio per voi rinunziare a questa cosa troppo incerta e triste? Vederla. Non torna indietro. Talvolta rimane lunghe ore nel bosco. Alà, un luogo prediletto vi si induce. Ha voluto da me una veste verde. Mi ha detto, fammi una veste verde. Perché quando vado per il bosco, le piccole foglie novelle non abbiano paura di me. Dice talvolta certe parole tenere e infantili che sono come un sorriso lacrimoso. E danno al tempo medesimo, io non so quale conforto e quale afflizione. Come i mughetti odorano, e le rose bianche, e i narcisi.
Molti fiori però sono stati esiliati qui. Per gli occhi di lei. Ma ora viene la fiorita dei papaveri. Scoppiano subitamente nell'erba come fuochi impetuosi. Bisognerà falciare il prato anzitempo. Avete molti fiori a Fonte Lucente? Molte rose. Vostra madre amava tanto i fiori. Li ama ancora? Ora non ama se non la sua pena. Soffre ancora molto. Come nel primo giorno. Non siete voi la sua consolazione. Mia madre non chiede consolazione. Chiede solo di rimanere piegata sul suo dolore, che ama come amava mio fratello.